Dio, Padre di tutti, che ci hai fatto giungere all'alba del nuovo giorno, fa che viviamo nell'amore del Cristo, all'oda e gloria del Tuo nome. Rafforza in noi la fede, la speranza e la carità che lo Spirito Santo ha seminato nei nostri cuori. Il nostro sguardo sia sempre rivolto a Te, perché rispondiamo prontamente alla Tua chiamata. Salvaci dalle insidie e dalle seduzioni del male. Difendici da ogni pericolo nel cammino verso la patria del cielo.